Salve ragazzi, eccoci, oggi post partita di Juventus-Atalanta, un'altra pessima partita ho visto, probabilmente purtroppo non c'è un cavolo in questa squadra e si stanno vedendo i risultati. Il gol di Zapata è stato tenuto in gioco da De Ligt per un passaggio sbagliato dalla Juve, forse il pressing dell'Atalanta lo hanno fatto andare in gol. Mi dispiace tanto, addirittura a meno 7 dalla quarta, dai. Bello schifo, incredibile. Purtroppo questa squadra non c'è un cavolo, mi dispiace dirlo. Io nei pronostici ho detto su Juve-Atalanta che non l'ho giocata da tifoso, io ho detto che segnavano entrambe. E sull'ultima azione sulla punizione di Dybala ha scheggiato la traversa. E questo gol se lo meritava. Ha difeso molto bene l'Atalanta. Ha fatto un ottimo primo tempo l'Atalanta, lo posso dirlo. Poi nel finale è calata. Dico questo, ma la forza della disperazione purtroppo non serve a niente. squadra. Gli do voto 4. I cambi troppo tardivi per Allegri. Morata al posto di Caio George. Caio George senza voto gli do perché è entrato troppo tardi, al minuto 85. Poi i due infortunati, parliamone. Chiesa è uscito per infortunio, ha giocato solo il primo tempo, ma gli do solo 6 per incoraggiamento. E si è fatto male pure McKennie. Incredibile, guarda. Come si è andata a farsi rovinare la partita. Purtroppo niente ci fa, ragazzi. E adesso non so che cosa dovrebbe succedere nell'ambiente Juve. E vedo che molti tifosi juventini sono su tutte le furie, che non gira più questa squadra. Sì, sì, ce l'ho a quel famoso video di fine agosto che dissi questi hanno distrutto una squadra e non mi sono sbagliato. Non mi sono sbagliato purtroppo, ragazzi. Quando le cose le vede prima degli altri. Mamma mia. Volevano vincere un scudetto. Volevano vincere un scudetto. Ma da che? Da che stiamo a parlare? Dai! Pazienza, ragazzi. L'Atalanta se l'è meritata la partita. Da obiettivo dico questo. E niente, ragazzi. Testa a pedalare per la prossima partita che è con Gio la Salernitana. E niente. Ci vediamo molto presto per i miei prossimi video. Nel bene, nel male. Sempre al tuo fianco. Fino alla fine. Forza Juve! Alla prossima!